Il tempo che ha impiegato per comprare il biglietto Forza, vai, vai, vai! 3 minuti e 2 secondi 2 secondi Veloci ragazzi, veloci! Il tempo che hanno impiegato loro Ciao, signorine Per rubarti la macchina 60 secondi Sway, facci una delle tue magie! Stop! Faremo alla vecchia maniera Se si fa, si fa a modo mio Per una testa rossa esco di testa Sì, ci sto Fuori in 60 secondi Sì, ci sto E' uno